Proattare quel dino diremo da sì Che bella Sai che l'ultima volta che hai cantato nella settimana piove E io penso che se tu hai cantato oggi domani Tu vedrai domani o domani piove Buon povere Gerard Sei pronti per il caffè? Le petit chou li mangio io o li mangio tu? Non, piuttosto me li porto caldo Non, non, non Non supporto noi il transporte Guarda, guarda, guarda Che buona Sì, ma tutti non Mangiarli tutti è troppo Ah sì? Sì, non ci sono i uomini Sì Stai pronti per il caffè? Sì Qu'è sì? Non, ma io le finisco io non ho un problema Non ho un problema Io le finisco io non ho un problema Non ho un problema Non ho un problema Ma io le finisco io Tanto sia tutta quella canzone Mi fatti il gin? Con questo? No, con il bicchiere, con questo Ma tu mangi troppo, no? No Manca il sorriso E il guarda nelle occhi e il sorriso Non può regerlo Mi ha piattato tanto la vigarmonica Si? Bon, si serve il caffè perché la pasticione Non so dove è andata, ma è qui quando avremmo bisogno Sennò qua Sennò qua Sennò qua mi serve niente Il caffè deve essere caldo Ti porti il caffè, va bene? Ma ce l'ho ancora in bocca Non, ma questo è l'asso, lo mangio io se non vuoi Non, lo mangio Ah, lo mangio tu? E a me mi rimaste niente allora? E l'abbè Ahahah, va bene Gérard